Una donna fasciata in un abito elegante, una donna che custodisce il bello, una donna felice di essere serpente, una donna infelice di essere questo e quello, una donna che a dispetto degli uomini diffida di quelle cose bianche che sono le stelle del lume, una donna cui non piace la fedeltà del cane, una donna nuova appena nata, antica e dignitosa come una regina, una donna sicura e temuta, una donna volgare come una padrona, una donna così sospirata, una donna che nasconde tutto nel suo incomprensibile interno e che invece è uno spirito chiaro come il giorno. Una donna, una donna, una donna, una donna talmente normale che rischia di sembrare originale, uno strano animale, debole e forte, in armonia con tutto, anche con la morte. Una donna così generosa, una donna che sa accendere il fuoco, che sa fare l'amore e che vuole l'uomo concreto come un sognatore. Una donna, una donna, una donna, una donna che resiste tenace, una donna diversa e sempre uguale, una donna eterna che crede nella specie, una donna che si ostina ad essere immortale, una donna che non conosce quella stupida emozione più o meno vanitosa, una donna che nei salotti non fa la spiritosa. E se questo bisogno maledetto lasciasse in pace i suoi desideri e se non le facessero più effetto i finti amori dei corteggiatori, allora ci sarebbero gli uomini e un mondo di donne talmente belle da non aver bisogno di affezionarsi alla menzogna del nostro sogno.